Chi ha il miglior fisico? Chi è l'ultimo arrivato? Chi è il più timido? Chi è il più bravo a ballare? Chi è il più piccolo? Chi è il più sottone? Chi è il più simpatico? Chi è il più anziano? Chi pensa ancora alla sua ex? So there you go, oh Can't make a wife out of a Chi è il più width秥isci salute? Chi è il più cosco? Anche in predile?